Andiamo, spingi. Va bene, bravo, era stretta questa. Un po' più su Leo, un po' più su, è troppo piegato. Stai prendendo il vizio e li stai sempre piegatissimo, su, posizione normale, proprio su. Hai messo sul piede? Andiamo, bravo, vieni, questa. Così, spingi e stendi, bravo, c'è la mia amica stanco, non rubare, hai fatto un passo prima di fare il passo spinto, fermo, apro e spingo, prendiamo l'ho fiato, un secondo? No? Dai, spingi, andiamo. Va bene, vai, questa. Sei? Andiamo, fai strada. Va bene, ancora un paio? Dai, fai strada. Va bene, bravo, l'hai toccata, eh? Dai l'ultimo, prendimi quella lì della serie B. Sei? Dai, andiamo. Bravo, molto bene, bravo.